fondo? Oh, sì. Direi. 30 secondi. Noi due. Sì. Beh, per me è una prima volta, la vedo prima, Bellissima. Come la prima volta che fai l'amore. Sì, scegliamo sempre dove è più facile, no? L'alpinista ragiona così. Sì. Discorso, Terzo viola. Terzo dai. Terzo viola. No. Ready? Gradi amici. Bravi. Bravo Alessio. Bravo Leandro. Il primo tiro. Quale tiro? Grande. Le prese ci sono. Sì. Un po' spostino, Senza corda qua. Sì. Bene. Vai. Cioè è buono qui, guarda, però un po' lontano. Se sposto il braccio qua, la mano, tira me Boh. Senti? Sì. Perfetto. Quindi qua siamo già nella prima forcella, È abbastanza veloce. Ma qua? Lì su e su coi piedi. Vado? Sì? Sì. Sopra Alessio hai le mani su, così, su. Vai, cambia mano, bravo. Ok. Bravi. Attaccati alla parete col corpo. Sempre. Baricentro. Tecnica. Canale detrittico. Canale detrittico. Qua. Dietro le noci sa. Li guidi qua tutto con la corda. Sì. Dall'attacco. Eccola. Bravi ragazzi. Bravi. Bravi. Di là. Sei? Sì. Ok. Buona? Qua è buono che piedi, guarda. Ottimo. Bravo Alessio. Spacca dietro sempre, dietro.
e devi spingere le sue gambe quando spacchi. Vai. Lì e guarda dietro, dietro. Ti devi abituare ad aprire dietro. Contrapposizione dietro. Quello, sì. E dopo sono uscito al contrario e mi sono girato su. Minchia. Proprio così. Sono uscito così, abbiamo passato il tiro chiave, ora siamo sulla sosta dopo al tiro chiave, questa è l'anella di calata che ci porta sul cammino. Alessio, vedremo Alessio che spunta. Dov'è? Dov'è? Bravo David alle prese con il terzo più dopo il camminetto unto. E un terzo più dolomitico che si fa in libera. Bene ragazzi, dai che li lasciamo al loro posto. Te slegati quando vuoi, andiamo. Allora facciamo anche sto pezzettino qua in conserva, visto che ci sono dei cordoni dove proteggersi un po' alla volta. Adesso lassù abbiamo la grande cengia e dopo praticamente le difficoltà sono finite. Però non so, siamo sulla grande cengia anulare. Ah, che roba! Bravi! Bravi tutti! Dopo l'azione del bivacchino abbiamo perso un po' di tempo per l'orientamento, perché bisogna risalire per dei caminetti che non sono così poi molto evidenti. Adesso siamo praticamente sotto la cima, dietro di me la cima della Ovest. Adesso spero che loro prima cima dolomitica per Alessio. Guarda là dove sei, guarda, cima grande di Lavaredo, 2999 metri. Ragazzi, Grande. grazie Ale. Ma più Grazie. Alessio, beh, lui è un alpinista ormai Frega il cazzo. affermato, no? Ma lui Frega cavolo. sì. A me? Ma nel senso sei qua anche se l'hai già fatta, ma tanto per Una cima vale l'altra. sì, tanto le 3 cime sono di casa. Sasso. Rischia. Sasso, permesso sasso, permesso sasso, permesso sasso, permesso sasso, sasso, permesso. Vai, vai, vai. Lascio qua. Non è una brutta idea. È un sassetto. Aia. Ah, scusami, devo. No, non legge sta roba. Ok.
Sasso lasciato. Bene. Sia un po' corto che... Prima volta in Dolomiti questo qua mi viene a scalare la cima grande di Lavaredo. È il numero 1! Mamma mia. Numero 1! Mamma mia, siete che mi evita sempre. Adesso lunedì va al lavoro tutto così a spalle larghe. Abbiamo iniziato con le calate in corda doppia, ci aspetteranno ben circa 14 calate. Spero di ricordarmele tutte perché è facile non ricordarsi le calate. Ora intanto bisogna scendere di qua e ritornare sulla grande Gengia e spuntiamo sopra il camino. E qui siamo nella sosta che va fuori al camino, in modo che se c'è gente che sale, bellissimo, stupendissimo. Siamo sull'infinità delle calate da cima grande. Questa è quella verticale, poi lì giù, per arrivare giù devo fare quella da 28 che arrivo praticamente sul terrazzino, e dopo ci sarà un po' di da camminare, andare là a cercare le prossime calate. Ci vediamo un po'. Sì, oggi non è saltato fuori un bel video, però nonostante tutto ci siamo divertiti. Siamo nell'ultimo canalino, quasi dal ghiaione, alla ricerca della prossima sosta, che dovrebbe essere qua. Azzardo a dire che questa, dopo fatta quest'altra qua, prendendoci da qua, azzardo a dire che è l'ultima. Speriamo, anche perché poi ce lo metto e si taglia a sinistra, o magari altre due, dai, a meno che si voglia scendere per sfasciumi. Dai che piove! Alessio che si sta calando sull'ultimo trattino del canale. Niente ragazzi, veramente bravi tutti, abbiamo passato una bellissima giornata. Alessio le prime armi, partenza col botto. Cosa? Grande! Guarda che arriviamo. Grande. Finita via! Facciamo un altro giro? Siamo arrivati, dai! Ghiaione! Manca morire sul ghiaione. Bravi veramente. Test Dolomiti superato. Ma non vocali titani dopo lo ascoltiamo. Ho già il titolo del video. Alessio per la prima volta vede le Dolomiti e scala la cima grande di Lavaredo. Spettacolo.